Voglio Della mia fragile e tenace esistenza che si abbassa ad ogni ondata e riemerge come scoglio da ogni mareggiata e sempre si frantuma e ricompone, voglio che rimanga l'essenza. Voglio che il lieve soffio della mia audace voce flebile, con amore affidata a parole stampate, faccia vibrare le corte del vostro amorevole cuore amabile. Voglio che i versi della mia poesia limpida e trasparente siano puri e freschi come acqua di sorgente e non vadano vanamente dispersi, ma servano al vostro cuore ardente a placare la sete di un senso che pare assente, e affinché ferva di passione e non di delusione. Voglio che il mio canto sia suono melodioso, della superiore armonia, e con esso sentiate l'infinita bontà che nel mondo c'è, e vi uniate in coro a cantarla ed effondarla ovunque. Allora sarò maggiormente lieto per la letizia universale accresciuta dalla vostra partecipe gioia.